Ma a proposito, avevo mandato a Peppinelli a portare una lizza a Torre Panzamoggia, no? E ora l'ho incontrato che correva in scale, ma non stava iendo. Signa fuori di casa. Ma quando mai dici che io faccio pararlo compare? Ah, ora chi dovevano compare, se mangia una voce cannola e poi torna. Pensavo come mamma a fare un'altra per mangiare invece. Ecco mamma. Ah, se potesse fare un pigno. Vabbè, un paese. L'agenzia è chiusa. Eppure che rapietta, che cosa ti cansava, che ti impegnavi? Un tagliere a mia perché non si ne esce niente. Io un cazzo più manco una lira. Luisella, pare tu un fiammifero che subito va a domate. Ma come ne sa niente? Ma io poi di tia, volessi sapere una cosa. Tu 3 giorni fa mi buttasti 20 liri. 2 giorni fa mi buttasti 10 liri. A ieri 5 liri e stennata niente proprio. Ma dico io, ma che tu te ne fare un tavolino romanzo teatro? Ora poverino, sei contenta? E poi, caro Pasquale, è una speculazione, è un mestiere con sempre più. Un giorno devi dare campare uno con tavolina, si setta là davanti al taccio massimo e si mette a fare lo scrivano. Mentre prima, per fare lo scrivano, sapeva fare un esame particolare, lingua inglese, francese e calligrafia, ora niente. Invece, caro Felice, ho fatto mio contrario. Ne venia, non si può scacchiare manco una lira, perché non vuole il caro sangue. E perché? Fate perché non si sa l'assacchio. Pasquale, io non capivo niente. Ma oggi barrate, che non si riscorre a mangiare. Io hai fame! E c'ha ragione la figlia, che vuoi. Concè, tu sei nata che ti volevo impegnare. Soprattutto tu a dire il suo. Te cavolo. Capivo tutte cose, ogni volta sempre la stessa storia. Vabbè. Allora, Filippo, Siccome l'agenzia che lo pegno è chiusa, pacca sotto la chianca e ce la si queste cose in pegno potere, va bene? non è che dire. Va lì, a chianca. E so che sta canca. E lì, a chianca, a carnezzeria, a macelleria. E perché un barre buono non ti capisco? Vabbè, come? A macelleria. A macelleria. E ce la si queste cose in pegno potere. E ti farà rucoppe e pais. Poi mi raccomando, un bigliare la paisa corta, perché io non la digerisco. Pasqua, tu che fame catene, a digerisci pure balatona. Niente, per tu sai che io sono con la casa e poi la paisa corta mi chiama noce. Ma tu ti fare rubelle chilate di spaghetti, va bene? E a proposito, dai, già che ci sei, fatti dare pure, fatti dare una bottiglia di sas, perché a mia paisa mi piace. Bella china di sas. Bella papà, c'è Natale nella sas. E allora, Fede, come facciamo la sas? La volevamo fare con la mozzarella? Anzi no, la facciamo con la salsiccia. Facciamo pasta, salsiccia e mozzarella, va bene? Allora, fatela un chilo di salsiccia, Fede, mi raccomando. Un bigliare di salsiccia, chi da santina, quella già fatta, chi da pezzata, zappagliona, provolazzo, non sappiamo chi mangiamo, giusto? Tu ci dici che inizia che te la fa fare avanti, va bene? Quello prende la pelle. Allora, no, dopo, e te la fa davanti, è chiaro? Oh. Poi rimane mai così a città sciolta. Allora, mi mangiato solo per stessa salsiccia. Volevamo fare una bella pareddata di uova. Uova? Uova in padella? Uova, fare. Aggiudicato uova. 2, 4, 6, 8, 10. Fede, tu la ti mangi, giusto? Capace, se tu mi rubi, io mi mangio. Allora, Fede, piglia pure le uova. Mi raccomando, Fede, assicurate che l'uovo sia fresco. Tu lo prendi. Se vedi che l'uovo è bello cavolo, puoi dire che di no ufficio di pecca e quindi l'uovo è fresco ed è buono. E quindi lo prendi. Altrimenti desisti. Desisto. E caso oggi però un problema. E come lo va a fare l'uovo? Gli volevamo fare con la mozzarella? Sai, l'uovo va fatto con la mozzarella. Fate, la mozzarella l'uovo è con la mozzarella, parliamone chiaro. Fate, fatela pure un chilo di mozzarella. Mi raccomando, assicurate la qualità della mozzarella. Tu devi fare un bocconcino di mozzarella. Tu te ne inizi ruita, prima. Se vedi che ne esce la gocciolina del latte, vuol dire che la mozzarella è fisca e la prendi. Altrimenti desisto. Oh, per scogliere. Fate, tale, già che ci sei, fatti dare pure 30 lire in contanti, va bene? E bacca sotto all'enoteca. E ci dice, mi manda Don Pasquale Salassatore, che da me mi conosce. E mi rispetta. E ti farà una bella bottiglia di marsala all'uovo. Vale,
Assicurati che la maissala sia all'uovo. Tu ne prendi un bicchiere, l'assaggi. Se vedi che è maissala all'uovo, la prendi, altrimenti Desisto. oh, vabbè, poi ti farò pure un'antiche frutta secca, un'antiche cale, semmianza, rumiandola, va bene? E già che ci sei, poi tu in a casa, io vinci un tabacchino e prendi 2 sigari, uno per te e uno per me. Dai, Fede, già che ci sei, poi stiamo pure un rialzo. Pasqua, ma carinza. Chi c'è un cappotto di Napoleone? Ma che ci sta, Fede? Ma che ci sta su cappotti Napoleone? Ci sono soprattutto piede quando mi maritavo con mia moglie. Pasqua, ma se io voglio un doc a canto, no? E ci porto su soprabito. Quindi come minimo mi non una piranhetta intorno a rete. E poi questo non ci posso dire te. E perché, scusa, sentiamo. Perché già ci ho portato la scorsa settimana una già cosa impegno e ancora non me la sono andata a prendere. E io manco ci posso dire. Ma manco nei miei cubetti non mi hai. Permesso? Già siete. Oh, buon onore! Il marchesino! Un marchesino. Un marchesino rispettabilissimo! Ma avete a scusare. Prego, accomodatevi. Pigliamo una seggiola marchesino. Prego, accomodatevi, marchesino. La seggiola marchesino, guarda. La seggiola marchesino. Prego, accomodatevi. Bene, la seggiola marchesino. Siete qua. Cacca. Prego. Prego. Sei sfonnata. Carissima donna Concetta. Caro marchesino. Marchesino rispettabilissimo, ma avete scusare se ne state trovando questa confusione. Io capisco che questa per base non è una casa, poi è come se fosse una strada, una rimessa. E chi c'è un scecco? Per non babbiare. Prego, marchesino. Marchesino, come state? State bene? Vostro padre il marchese come sta? Non c'è male, grazie. Va ancora appresso a tutti i ballerini, via? Sempre. Poi con me fa il severo. Già, mi ricordo. Ah, marchese, mi presento me compare. Felice Scioscia Mocca. Fortunatissima, è sempre pronta a servirla. Grazie.